grazie signore per l'esistenza che mi hai donato senza di te non sarei nulla tu mi hai voluto dall'eternità e nell'eternità canto a te mi vuoi inabissare grazie a te ora posso ascoltare vedere toccare annusare gustare camminare pensare amare creare tu ci hai fatti per te o padre e da te veniamo condotti dal tuo figlio plasmati dallo spirito santo aiutami ad esserti riconoscente per ogni attimo della mia esistenza nella gioia e nel dolore donami sempre la serenità interiore e la convinzione che tutto concorre al bene di chi ti ama fa che i miei occhi vedano lo straordinario nelle cose semplici che le mie orecchie ascoltino le tue vibrazioni nel creato che le mie mani tocchino la tua potenza che il mio palato gusti la tua essenza ti amo davvero mio signore ma aiuta questo povero mio amore tu che ne hai in abbondanza grazie a tutti grazie a tutti